www.feyyaz.tv Sette ore per girare sta scena Comparse agrobati da questa parte per il panino Fra 50 minuti vi rivoglio tutti qui, d'accordo? Amerighi, Giovannini, Giovannini Ma che è sta storia di questi nomi? Ieri in sacco di gente si è preso il cestino e poi è tornato e ne ha preso un altro Così la produzione si è fatta furba Ma perché ci danno pure a noi i cestini? I cestini sono per gli attori o per le figurazioni speciali Una schiava di Roma bella come te, la fila non la deve fare Come ti chiami? Sofia, e la fila la faccio lo stesso Eppure io, io sono la mamma Contenta te Non sai che te perdi Andiamo, forza, avanti, avanti Scicolone Sono io, eccomi Sono io che ti faccio amare in Scicolone E tu gli dici Sono la donna che Riccardo ha sposato E vada come fatti Io gli ho dato due figli Basta te Un, basta te Un, basta te Scicolone To, dagli è questo Stop, ci stiamo Chiata Donna vorrebbe andare a casa Ma mamma Sto amore Che ci avrà trovata in quella lì? Maronna mia, quant'è secca Mamma Tu a quell'uomo te lo devi scordare A quell'uomo è tuo padre E poi come faccio a dimenticarmi Gli anni belli che abbiamo passato insieme Vicino a Riccardo io mi sentivo una regina Bastava che mi guardasse Mamma, ormai è tutto finito E tu quando sai? Certi amori sono così forti Che non si spengono mai Basta una scintilla E riprendono vita Sai che Riccardo mi stava per sposare? Però non l'ha fatto Perché si è messa di mezzo a sua madre Riccardo è stato un amore pieno di temporali E ti cavamo questo sì Ma era così Così bello fare pace Quando mi ha lasciato Ho sentito un coltello che mi entrava nelle visce E quel dolore lo sento ancora È un dolore che non finirà mai